Parlami di te! Cosa dovrei dirti? Il tuo tempo su questa terra ormai è limitato Tu sei morto Ti interessa la mia storia? Mi interessa la tua arte Quando si lo stanno e che è maggi Se la musica è groovig E te fa sentare felici come come un film già tempo Te dirò di la magia e perché di la mie soul Ma è come nel trying to tell us Native about rock n' rollo E tu, chi sei? Non si capisce?